con i cappucci in testa noi avanziamo pian pian. Noi siamo i fondatori di un nuovissimo clan. Non siamo portoghesi né tutti americani. Abbiamo solo nome Cantatuzcan. È nato nel mistero per poter cospirare, avendo un solo motto, segretezza e umiltà. Per questo questa sera noi qui ci presentiamo, con i cappucci in testa avanziamo. Il Cantatus Clan colpisce in segreto. Punisce ma non si rivela. Nessuno ci riconoscerà sotto questi cappucci. Nessuno? Prova a metterti di profilo con quel tuo naso lungo. Verrai riconosciuto anche con il cappuccio. E va bene. Tu c'hai ragione. Però quando uno è quanto basso tu sei, ha voglia di incappucciarsi. E va bene, sono stato riconosciuto. Va bene, allora a questo punto me lo tolgo anch'io, perché tanto ormai si sa che tra voi due ci sto io. Bene, anche se siamo stati costretti a rivelarvi i nostri connotati, gli scopi della nostra setta sussistono. Tutti i giovani cantanti sentono il desiderio imprescindibile di appartenere a un clan. Il clan di Castrocaro, il clan degli sconosciuti di Ariccia, il clan di Celentano, il clan della Greffa. Insomma, questi pivelli non si sentono contenti e non si reputano cantanti se non si sentono figli di un clan. A questo punto anche noi abbiamo voluto istituire il nostro clan. Un clan che si chiama Desiderio. Desiderio di giustizia. Desiderio di uguaglianza. Desiderio di vendetta. Sì, perché noi ci ergiamo in tutta la nostra bassezza in difesa del canto senza epilessie, del canto tipicamente e meravigliosamente italiano. Ecco la lista nera. E qui ci sono i nomi di coloro che verranno raggiunti dalla mano giustiziera del Cantatux Clan. Ha inizio la cerimonia del giuramento. Noi giuriamo su questa lista nera che fra poco verrà letta, di difendere i vecchi cantanti che vengono dalla gavetta, onde evitare lo scempio che si è visto fino all'altro giorno, di Achille Togliani ridotto a fare la comparsa negli show di Mike Buongiorno, e di Fausto Cigliano, povero piccerillo, che son tre anni che sarà a fare il duo con Achille Villo. E così questa povera Italia, paese di eroi, poeti e naviganti, attualmente si trova con la Cinquetti di dietro e pochi solo davanti. E quel che è peggio, come ti volti ti ritrovi di botto, con Ferrante di sopra e Ferretti di sotto. Ma la rappresaglia del Cantatux Clan sarà una sola, qui lo giurano Milva, Bombilla, Emiliano, Nicola. Quanto è cattivo sto Cantatux, come colpisce sto Cantaclan. Rita Pavone col suo visetto da monello. E segnate stampatello, e segnate stampatello. Dobbiamo darle una punizione, ma poveretta punita è già. Con un agente del Tirreno lei si deve sopportare. E come colpisce sto Cantatux, come colpisce sto Cantaclan. Che abbiamo organizzato. La tua ragazza prende il latte dalla mammina, si fa mandare, ma poi piglia la bottiglia sulla testa della da. E come colpisce sto Cantatux, come colpisce sto Cantaclan. E ce la spacco, che fa del cinema, ma intanto si cimenta con il canto. Con quale cuore la accompagniamo, onestamente ci dite voi, quella povera figliola ce n'ha tanti di guai suoi. E come cattivo sto Cantatux, e come colpisce sto Cantaclan.
c'è questo Gaber che è un autore sofisticato che vuol fare l'impegnato, che vuol fare l'impegnato. Ma giusto Gaber ci penso io, la giustizia la faccio io, con un quarto del suo naso se ne fanno tre del mio. Come cattivo sto cantatux, come colpisce sto cantacà.